Dalla terra nasce l'acqua, dall'acqua nasce l'anima. Non bastano le bocche per pronunciare tutti i tuoi fuggevoli nomi, acqua. E laggiù, nella cala tranquilla, scintilla ora il mare. E misi me per l'alto mare aperto, sol con un legno e con quella compagna picciola dalla qual non fui diserto, e vidi il mare. E l'acqua divenne fiume e lago e stagno, ghiaccio e dolce e salata. E l'acqua divenne luogo su cui ci si ferma e su cui ci si viaggia. E l'acqua divenne confine e infinito. Così, a un tratto, il vento rinforza e altra onda nasce, si perde. L'acqua divenne piacere e paura. Spegnevi case in fiamme, trascinavi via case con alberi e foreste come città. Perché l'acqua è nemica e amica. E altra onda salsa, palpita, sale, si gonfia, si incurva, s'alluma, propende, si spezza, spumeggia, biancheggia, e sciacqua, sciaborda, scroscia, schiocca, schianta, romba, ride, canta, accorda e discorda. E tre volte il fe girar con tutte l'acque, alla quarta levar la poppa in suso e la prora ire in giù, come altrui piacque, infin che il mar fu sovra noi richiuso. E l'acqua divenne cielo. Il mondo mi tocca e qualunque cosa, ogni qualvolta, ovunque sia accaduta, è scritta sull'acqua. E dovrei darti un nome in tutte le lingue, pronunciando tutte le vocali insieme e al tempo stesso tacere.